5, 4, 3, 2, 1, vai! 100, destra 4, per sinistra 3, per destra 2, chiude su conta in uscita, in sinistra 4, più, per destra 5 lunga, 100 a vista, per sinistra 2, meno in fondo a rail, sinistra 2, meno 20, 50, sinistra 4, un accenno destro, 50, al paletto, destra 5 salta, stai a sinistra, per sinistra 2, meno, brutta occhio, sinistra 2, meno, destra 5, doppia, per sinistra 5, per destra 5, per sinistra 5, per destra 5, cartello sinistra 6, 150, attenzione salta, stacca, per destra 2, occhio, destra 2, per sinistra, per sinistra 3, lunga la zebra, per albiri, sinistra 3, sinistra 3, occhio, ci voglio, 150, destra 3, meno, meno lunga, al ponte, no? destra 3, per destra 3, più, 50, sinistra 4, diventa 2, occhio, diventa 2, per destra 5, 50, attenzione, dosso, sinistra 5, 50, alla zebra, sinistra 3, apre, occhio, sinistra 3, apre, 100, destra 3, taglia sporca, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 2, in destra 3, per albiri, sinistra 4, lunga, per destra 4, no, tra 4, no, in sinistra 3, più, vai, 50, ai cartelli, destra 4, più, per accenno sinistro, 20, alla zebra, sinistra 3, per destra 2, destra 2, 50, destra 4, stai pulito, 100, al rosso, sinistra 4, in attenzione, destra 4, taglia sporca, in sinistra 4, alle case, destra 5, sporca, in sinistra 3, lunga, gira, per, destra 4, lunga, non parlo più, per sinistra 4, vai, 50, se parte via, vieni giù, accenno sinistro, per destra 5, 5, 50, chicane, ingresso sinistro, sinistra 5, lunga, lunga, destra 3, meno, taglia sporca, occhio che sporca tanto, 20, tornante sinistro, gomme sporche, gomme sporche, tornante, destra 4, pulisci le gomme, sinistra 5, 50, destra 3, lunga, gira, ritarda, al ponte, destra 5, destra 5, 50, sinistra 3, chiude, 100, dai pulito, con quel volante, destra 2, subito tornante sinistro, 100, sinistra 3, lunga, tieni, occhio staccata, intornante destro, 50, al paletto, destra 5, 50, stai pulito, al cartello, sinistra 4, tieni credici, bravo, 100, destra 5, sporca, 50, stacca, destra 2, destra 2, 50, destra 3, vai, non fa il partire il culo che c'è umido qua, 150, stai largo, per sinistra 3, lunga, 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 giù Marzi, sinistra 5, secondo cartello, 50, destra 3, chiude, in uscita taglia sporca, il subito tornante sinistro sta interno, 80, sinistra 5, in destra 5, 200, tieni, vai, dopo il pallo rosso, destra 4, più più piena, attenzione, un po' umido qua, sinistra 4, in destra 3, due tempi, un tempo, 20, sinistra 2, più, in destra 3, destra 3, 50, sinistra 2, chiude, per destra 2, doppia, un tempo, entra largo, per, sei pulito col culo, sinistra 4, 50, sinistra 2, salta sul bivio, per sinistra 2, chiude, occhio, apri adesso giù, destra 4, per sinistra 3, 20, destra 4, taglia sporca, in sinistra 4, per sinistra 4, scusa, 100, destra 3, lunga, al rosso, diventa 2, lunga, lunga, 2, lunga, lunga, occhio, 50, bravo, Arraile, è umida, eh, sinistra 2, gira, per destra 4, più, 80, Arraile, destra 5, 100, al muro, sinistra 5, tieni, per destra 3, su cordolo, occhio, per sinistra 5, vai, 200, in attenzione, scicca l'ingresso destro, stacca, 100, vai, 100, stacca al blu, per al rosso, destra 4, in sinistra 3, destra 4, in sinistra 3, per destra 4, per accenno destro, in cartello sinistra 2, ritarda, per al rosso, destra 3, 50, sinistra 5, 50, Arraile, destra 4, in sinistra 2, chiude, ritarda un po', sinistra 2, buono, bravo.